43 coppie di parole italiane di significato opposto. Pari, sicuro, insicuro, chiaro, scuro, acceso, spento, arrivare, partire, davanti, dietro, dentro, fuori, destra, sinistra, economico, costoso, fallire, avere successo, facile, difficile, giorno, notte, ingrassare, dimagrire, lungo, corto, maggiore, minore, meglio, peggio, pieno, vuoto, piccolo, grande, riscaldare, raffreddare, sveglio, addormentato, dopo, prima, adulto, bambino, tutti, nessuno, antico, moderno, vecchio, nuovo, sempre, mai, chiedere, rispondere, circa, di preciso, fortuna, sfortuna, attento, distratto, costruire, distruggere, piangere, ridere, delizioso, disgustoso, cotto, crudo, asciutto, bagnato, contento, scontento. Alla prossima lezione!